Ce la posso fa! Pazzoide sarai tu! Ma io non vi dovrei spaccare la testa! La cadrega! Non c'è tocco in der! Ma la cadrega è la sedia! Motorino rossa ci ha salvati! Bevete di meno! Il muflone! Sono qui! Sono sempre qui! Comunque visto che siamo a Natale O almeno al periodo natalizio Voglio prendere solo le macchine rosse Questa è come sarebbe la macchina di Martin McFly Però rossa! Levate! Avevo fatto il video su Martin McFly e ho usato quella macchina Infatti la avevo visto Ma voi mi avete tagliato la strada! Ah no c'avevo il rosso! Salve a tutti ragazzi siamo con un'altra puntata E siamo partiti proprio male Quello voleva tamponarmi Sì ma stanno rompendo tutti i ve... Oh gli uccelli ma... Scusi è stato lui a tamponarmi Ecco E' la macchina di Tarzan Mi sono incastrato In mezzo alle frasche Ma voi ci credete che mi sono incastrato in questo mondo? Fermati! Che è successo a questo qui? Ehi! Che è? E' parcheggio? Che è? A tutte le unità Sospetto la tua azione Scusa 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 Vai No però non ci credo che sono morto così Sì che fa Superman Questa è stata la morte forse più stupida Che abbia mai fatto Visto in realtà E' scomparso Vorrei vedere Sono morto E' un elettroshock Non è un'arma Elettrizzatevi Vai Una punturina a sedere Ammazzato Vi do solo un po' di chiarecchia Salve signora Come va la vita? E' male Correte a ripararmi No mi è scappato Beccolo te che stai mutando 9-1-1 Qual è l'emergenza? Niente niente Tutto a posto Si muova Che mi accende i fari Oh il coro Che fate? Musica? Si levi Madonna Ha fatto un volo Anche lì ha fatto un volo Attento al cane Voi sono scegli Vabbè io me ne vado Perché mo' state proprio Esagerando La cadrega Ma no ma la cadrega E' la sedia Oh Fanno un indiferenza Ma cos'è sta roba? Oh mio dio E' bellissima Quando mai te la trovi di in mezzo Una macchina del genere? Ecco Ma chi se ne frega Prendi sta macchina Eh l'hacker è fuggito Ma che me ne frega Problemi tecnici Lo so Ma avete pure rotto Si vola Ecco le parole Aio aio Madonna Che è successo a quello? A tutta velocità A tutta manetta Che è successo? Ah Non ce la faccio Non ce la faccio Non ce la faccio Ho fatto incontrare Di quella che avrei dovuto fare Eh Zompano pezzi No Io mi butto in mare Io mi butto in mare Addio No non è il mare No Ma c'era sempre Prima c'era il mare Se lo so risulti Questa furia di bere Bevete di meno Bevono troppo? Ah Ce la posso fare Comunque raga Voglio assolutamente Vendere un po' di cose Ok Magari Ma con tempo Posso prendere Anche un bel caffè Caffettino la mattina Fa sempre bene Attenzione alla polizia Che si ne vada Ma io prendo pure Le scorciatoie Ho beccato pure un albero Woohoo Ma ne stavo per beccare un altro Aiuto Vai Si vola Ma guarda Oh è rimasto in equilibrio Eh ma Come faccio? Prova sempre Oh si Oh quando si porta via i pali Però si è riuscita eh Eh meno male C'è una moto Rossa Ma do Ma do gli uccelli Poi finite di parcheggiarvela voi Oh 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 Pazzoide sarai tu Oh ma là dietro Che c'è una strada Sai come potrei parcheggiare Così Ciccio Che vuoi? Così Ciccio Che vuoi? Non so Rotolarmi nelle tame Ma ti faccio rotolare io Nelle tame Vai Imbecille Nooo Dovevo vendere le cose qui Commesso Che ho messo? Agenti inviati Ma io vi smonto le dentiere Ah bello come ha parcheggiato quello con l'ambulanza In mezzo alla strada In mezzo alla strada Salve Salve Cosa? Oh Sta polizia Ma quelli si scontrano Oh mio dio Cosa ha fatto? Ah polizia Io vi smonto tutte le dentiere Tutte le dentiere Ma la moto Come si era andata Non si tocca la mia moto Non ci tocca Non ci tocca Non ci tocca Non ci tocca Ah Ha detto che non ci tocca Senti Io ti faccio veramente Scadere il permesso di soggiorno Ma cacchio l'ho detto Stavo per andare a sbattere Parcheggiato Cavolini Ho rotto la moto Sospetto ritrovato Ho fatto scintille lì Apri il veicolo Chiudo Ma ho visto una persona Ma come dai Via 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 Sono qui Sono sempre qui Sì però questi non vogliono Proprio farmi andare in moto Va bene che non ho messo Il casco Ma datemi in tempo Poi voi Mi mettete in fretta Devo fermarlo Ah Che è successo lì? Tutte le unità Il sospetto è ancora in zona Troviamolo Basta Basta Se no ci mettono in copyright Oh Motorino Rosa Certo è molto particolare Come colore Ma vabbè Fermati No mi vedono Toglietevi Sti cassonetti Del cacchio Sto sotto Sto sotto Sto sotto Alla scala Ma vai Il manubrio Del motorino Rosa No Antone vuoi vedere Dove sono nascosto Vabbè Quasi Quasi la copertina Di sto video Sarà così Vai Il motorino Rosa Ci ha salvati Comunque come ultima cosa Di questo video Andrò a fare ciò Che avrei voluto fare Veramente Vendere un po' di robe Motorino Io l'ho sempre detto E' un veicolo bellissimo Perché non utilizzarlo Mi fai passare Scemo E poi ci andiamo a prendere un piccolo caffè Proprio piccolo piccolo Ah Il muflone Ma che cornina muschiate che ha Che cazzo di animali vedi C'è un nanetto E gli altri nanetti Vedete lì Sei persi per strada Andiamo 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 a lavorare Quacuno ma fre- Non me l'hanno fregato il motorino Vuoi vedere che cos'è successo al motorino mio? Si trovava lì Su marcia a piede Guarda dove sta Cioè ti pare normale Ma io non vi dovrei spaccare la testa Non ho tempo perché devo andare a mangiare Però io ve la smontero la testa Comunque io spero che questo video vi sia piaciuto Se questo è stato mettete un bel mi piace Commentate e iscrivetevi se non è ancora fatto Io ho intenzione di fare incursione Attenzione In questo negozio Che volevo meditate Ma che fai? Si levi con sto cane Figlio di un cane Buongiorno Tutto a posto? Non sai niente Hai sentito niente Per caso vende anche questi? Permesso? Devo parcheggiare Vabbè Noi ci vediamo con la prossima puntata Buonanotte ragazzi Oh Sta tremando Questo è adorabile Secondo me Se vai a San Francisco Nella realtà Qualcuno lo fa Oppure se glielo fai tu Excuse me Acavedo Acavedo Sessicro